La città si testa col vestito di gran festa mentre cammina la neve scende giù Suonano le campane e le vetrine sono piene e mille luci si riflettono qua giù Nelle strade e nel portone in caserma e in stazione grida a tutti con soddisfazione Buon Natale, un'allegria, buon Natale in compagnia Tanta pace scelta dentro i nostri cuori Nelle strade, un'allegria, buon Natale Ehi, auguri, auguri Se sentiamo questo giorno di Gesù Nero, nero, lontano Ragazze, perché ti serve? Siamo tutti, auguri ragazzi, auguri, auguri Buone festa a tutti Che ci dice? Approfittiamo di questa bellissima festa Per fare gli auguri a tutti i colleghi delle altre sede Compreso i servizi per un buon Natale Un felice e tranquillo anno nuovo E per una sempre più valida collaborazione per il futuro Auguri a tutti Grazie Grazie Buon Natale a tutti Un lero, lero, un riddolo sincero Inizio a Natale e canta al mondo intero Buon Natale, un'allegria Buon Natale Ci sono anche io eh Signorignio dei tre Le tre mamme di Papà Tanta buona volontà Jingle bell, jingle bell, jingle all the way, oggi all'onda suonerà